calma aumentare aumentare elicottero pollice pollice malattia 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 campagna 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 prezzo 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 laboratorio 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 navicella navicella spaziale navicella spaziale navicella spaziale ruota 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 calma calma aumentare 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 pulmonare bus on ruota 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 Campagna Prezzo Prezzo Laboratorio Laboratorio Navicella spaziale Navicella spaziale Ruota Ruota Credibile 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 Guida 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 Vigore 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 Smeraldo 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 Eruolo Ruolo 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 Adesso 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 Dispositivo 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 Trascurare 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 Vela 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 Regalo Regalo Credibile Credibile Guida Guida Vigore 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 Smeraldo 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 Ruolo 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 Adesso Adesso In информ Dispositivo Sul L'al000 Dispositivo L'al500 Nel000 Mosca loading L'al500 Wова Vela Regalo Regalo Prestazione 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 Ingegnare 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 Il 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 Preparativi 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 Centroso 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 Collezione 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 Turista Urgente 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 Ricevuta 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 Spezzatura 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 Prestazione Prestazione Ingegnere Ingegnere Il Il Preparativi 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 Cencioso Cencioso Collezione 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 Turista Turista Urgente Urgente Un bet ricevuta ricevute spezzatura spezzatura pastore pastore gioielli rispondere più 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 superficie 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 completare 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 accettare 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 gallone capelli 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 noce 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 pastore pastore gioielli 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 rispondere rispondere più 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 superficie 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 Completare. Completare. Accettare. Accettare. Ghiallone. Ghiallone. Capelli. Capelli. Noce. Noce. Principessa. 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 Corretta. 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 Impedire. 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 Toro. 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 Avventura. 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 Aventura. Avventura. Su. Su. Su Su Popolare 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 Libra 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 Palazzo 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 Fino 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 Corretta Impedire Impedire Toro Toro Avventura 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 Su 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 Popolare Contra Comune Plata Comune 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 Arma Arma Inquinamento Scoppio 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 E seppellire E seppellire E seppellire E seppellire Tratto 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 Tradizionale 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Pazzo. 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 Sociale. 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 Arma. Arma. Inquinnamento. Inquinnamento. Scoppio. Scoppio. Seppellire. Seppellire. Tradizionale. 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 Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Che cosa? Che cosa? Pazzo. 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 Sociale. Sociale. Pasto. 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 Terro. Terra. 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 morto morto condanna condanna frase guanto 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 assistenza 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 risposta risposta necessario necessario ferita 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 progetto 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 pasto terra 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 morto morto condanna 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 frase guanto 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 pericolo assistenza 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 Risposta Necessario Necessario Ferita Ferita Progetto Progetto Modificare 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 Prezioso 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 o o o o scortese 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 eco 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 scuotere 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 esplorare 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 idioma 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 desiderio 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 sangue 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 modificare modificare prezioso prezioso o o scortese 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 eco eco scuotere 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 sangue mondo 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 stato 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 spedizione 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 diverso diverso divertente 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 cooperazione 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 confuso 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 circa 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 clima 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 brocca mondo mondo stato stato sento spedizione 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 diverso diverso divertente divertente cooperazione cooperazione confuso confuso circa circa clima brocca brocca favore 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 erba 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 cantare unico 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 disaccordo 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 ferire ferire continente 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 né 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 meta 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 la distruggere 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 Favore Favore Erba Erba Cantare Cantare Unico Unico Disaccordo Disaccordo Ferire Ferire Continente Continente Né Né Metà Distruggere Distruggere Lamentarsi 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 RACCOGLIERE VELOCE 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 QUALITÀ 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 INTONAZIONE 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 SENSIBILE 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 SALVARE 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 RAGNO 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 RISCRIVERE RISCRIVERE BICCHIERE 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 LAMENTARSI RACCOGLIERE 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 VELOCE Veloce Qualità Qualità Intonazione Intonazione Sensibile Sensibile Salvare Salvare Ragno Ragno Riscrivere Riscrivere Bicchiere Bicchiere Disegnare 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 Comporre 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 Delicatamente Frequenza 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 Principale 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 Ambiente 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 Interruttore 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 Consapevole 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 Separazione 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 Arrendere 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 Disegnare Disegnare Comporre Comporre Delicatamente Delicatamente Frequenza Frequenza Principale Principale Ambiente Ambiente Interruttore Interruttore Consapevole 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 Separazione Separazione Arrendere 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 Ascolta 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 Ascolta. Ruvido. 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 Galleggiante. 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 Sopra. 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 LIMITE. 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 RAPPRESENTARE. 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 TRIGIONE. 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 INQUINARE. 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 LIMITE. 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 Salvo che? Salvo che? Salvo che? Salvo che? Ascolta. Ascolta. Ruvido. Ruvido. Galleggiante. Galleggiante. Sopra. Sopra. Limite. Limite. Rappresentare. Rappresentare. Trigione. Trigione. Inquinare. Inquinare. Superiore. Superiore. Salvo che? Salvo che? Sottomarino. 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 Vigilia. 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 Separato. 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 Colpa. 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 Visita. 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 Sottomarino. Permettere. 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 Vedere. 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 Mostro. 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 Leone. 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 Indicare. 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 Sottomarino. Sottomarino. Vigilia. Vigilia. Separato. Separato. Colpa. Colpa. Visita. Visita. Permettere. Permettere. Vedere. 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 Mostro. Mostro. Leone. Leone. Indicare. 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 Capitolo. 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 Racconto. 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 Così. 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 Argomento. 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 Ape. Ape. Ape Ape Verso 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 Nominare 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 Familiare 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 Qualunque cosa Qualunque cosa Qualunque cosa Qualunque cosa Sviluppo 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 Capitolo Capitolo Racconto Racconto Così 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 Argomento Argomento Ape Ape Nominare Verso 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 Nominare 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 Familiare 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 Qualunque cosa Qualunque cosa Qualunque cosa Fabbricante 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 Morte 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 Unire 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 Invitare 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 Schema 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 Fata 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 Villaggio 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 Difficoltà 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 Onestà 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 Fabbricante Fabbricante Morte Arretrato Arretrato Unire Unire Invitare Invitare Schema Schema Fata Fata Villaggio Villaggio Difficoltà Difficoltà Onestà Onestà Odore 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 Brillante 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 Pillola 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 Elezione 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 recitare vita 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 cartello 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 ordinare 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 ragazzo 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 odore odore brillante brillante pillola pillola elezione elezione veramente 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 recitare recitare vita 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 cartello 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 ordinare ordinare ragazzo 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 libro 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 connessione Connessione Marino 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 Tentativo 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 Lacio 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 Successo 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 Università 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 Pilota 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 Pubblico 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 Immaginazione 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 Libro Libro Connessione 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 Marino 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 Tentativo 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 Lacio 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 Successo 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 Tentativo Università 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 Pilota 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 Pubblico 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 Immaginazione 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 Poesia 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 Scopo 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 romanzo romanzo vero? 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 scena scena abbastanza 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 spaventare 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 urlo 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 mettere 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 umore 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 poesia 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 scopo scopo romanzo romanzo vero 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 scena scena una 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 abbastanza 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 spaventare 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 urlo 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 mettere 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 umore umore cucciolo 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 campione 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 nascita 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 campione hanno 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 ultrasuono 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 singolo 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 soffrire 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 penne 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 lavello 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 grotta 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 cucciolo cucciolo campione campione nascita nascita anno anno ultrasuono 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 singolo singolo soffrire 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 pelle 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 lavello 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 grotta grotta spolanda volere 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 Esattamente. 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 Vicino. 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 Stabilire. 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 Incontro. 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 Preferito. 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 Soffio. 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 Architetto. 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 Fracifica. Architetto. Religiosità. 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 PAURUSO VOLERE ESATTAMENTE VICINO VICINO STABILIRE STABILIRE INCONTRO INCONTRO PREFERITO SOFFIO SOFFIO ARCHITETTO RELIGIOSITÀ RELIGIOSITÀ FESTIVAL CORSA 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 ASTA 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 SEDERSI SEDERSI GRATTACI ZERO GRATACIELO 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 Savola Sfare riferimento Sfare riferimento Riuscito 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 Capo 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 Festival Festival Importa Importa Corsa Asta Asta Sedersi Sedersi Grattacielo Grattacielo Siamo Cavola Favola Favola Sfare riferimento Sfare riferimento Sfare riferimento Riuscito Riuscito capo capo esclamazione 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 domare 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 sperimentare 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 respirare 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 ristorante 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 raschiare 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 ristorante agenzia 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 tempesta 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 riserva riserva Riserva. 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 Orientale. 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 Esclamazione. Esclamazione. Domare. Domare. Sperimentare. Sperimentare. Respirare. Respirare. Ristorante. Ristorante. Raschiare. Raschiare. Agenzia. Agenzia. Tempesta. Tempesta. Riserva. Riserva. Orientale. Orientale. Acuto. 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 Volare. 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 Diplomato. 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 Animale. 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 Sciacquare. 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 Popolazione. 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 abilità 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 poco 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 meravigliarsi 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 crescita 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 acuto acuto volare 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 diplomato diplomato animale sciacquare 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 popolazione popolazione abilità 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 Crescita Regola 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 In profondità In profondità In profondità In profondità Accanto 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 Decisamente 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 Selvaggio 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 Piede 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 SILENZIOSO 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 ATTENZIONE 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 OPINIONE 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 PUO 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 REGOLA REGOLA IN PROFONDITÀ IN PROFONDITÀ IN PROFONDITÀ ACCANTO ACCANTO DECISAMENTE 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 SELVAGGIO SELVAGGIO PIEDE PIEDE SELENZIOSO SELENZIOSO ATTENZIONE ATTENZIONE OPINIONE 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 PUO PUO DI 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 Speranza Salato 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 A A A A Ora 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 Pericolo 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 Incinta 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 Salto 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 droga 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 troga droga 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 abuso di di speranza speranza salato salato a a ora ora pericolo pericolo incinta incinta salto salto droga droga abuso abuso interrompere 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 foglia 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 messaggio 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 piccione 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 scientifico scientific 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 Negativo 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 Esplosione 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 Bagnato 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 Tutti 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 Ferro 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 Interrumpere Interrumpere Foglia Foglia Messaggio Messaggio Piccione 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 Scientifico Scientifico Negativo Negativo Esplosione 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 ferro amicizia amicizia cittadino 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 splendere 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 relazione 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 paracadute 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 Caldo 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 Parlamento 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 Giro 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 Palloncino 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 Matrimonio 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 Amicizia Amicizia Cittadino Cittadino Splendere Splendere Relazione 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 Paracadute Paracadute Caldo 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 Parlamento Parlamento Giro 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 Palloncino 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 Matrimonio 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 Stupire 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 Isola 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 Sambuco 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 Pipistrello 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 Posizione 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 supporto bisogno bisogno sembrare rotazione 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 so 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 stupire stupire isola isola sambuco sambuco pipistrello pipistrello posizione posizione supporto supporto bisogno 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 sembrare sembrare rotazione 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 so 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 energia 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 rana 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 copia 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 difettoso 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 Grave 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 Pensare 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 Oncia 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 Impasto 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 Fraintendere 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 Pianeta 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 Energia Energia Rana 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 Copia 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 Difettoso Difettoso Grave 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 Impasto. Fraintendere. Fraintendere. Pianeta. Pianeta. Braccio. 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 Rimanere. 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 Ruotare. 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 Soddisfare. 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 Maschera. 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 A partire dal. A partire dal. A partire dal. A partire dal. Orologio. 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 Dedicare. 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 Sidezvedere. Avvisare. Under. Dito del peddicare. Dedicare. Sedicare. Adzir. Dito del peddicare. Adzire. Abbraccio. braccio rimanere rimanere ruotare ruotare soddisfare soddisfare maschera maschera a partire dal a partire dal orologio orologio dedicare dedicare avvisare avvisare dito del piede dito del piede zallo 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 buio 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 attività commerciale attività commerciale attività commerciale cenno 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 fashino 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 e cassapanca e cassapanca Cassapanca Lavoro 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 Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Sì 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 Fallo Zallo Buio Buio Attività commerciale Attività commerciale Cenno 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 Fascino Fascino E E E E Cassapanca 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 Lavoro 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 Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Sì Sì Arriso Riso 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 Poeta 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 Medico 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 Debole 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 Nessuna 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 Tabacco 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 Prova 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 Riempimento Orgoglio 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 Riso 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 Poeta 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 Medico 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 Prova Debole Debole Nessuna Nessuna Tabacco Tabacco Prova Prova Essere d'accordo Essere d'accordo Riempimento Riempimento Orgoglio Orgoglio Pistola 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 Stretto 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 Professore Professore Marito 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 Serratura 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 Condividere. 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 Membro. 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 Dolore. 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 Relitto. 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 Microfono. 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 Pistola. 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 Stretto. Stretto. Professore. Professore. Marito. Marito. Serratura. Serratura. Condividere. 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 Membro. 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 Dolore. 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 Relitto. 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 Microfono. Microfono. Passatempo. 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 Compagno. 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 Gara. GARA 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 INSIEME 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 RAVANELLO SPAVENTO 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 Pure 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 Propriamente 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 Avvolgere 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 Avere intenzione Avere intenzione Avere intenzione Avere intenzione Passatempo Passatempo Compagno Compagno Gara Gara Insieme Insieme Ravanello Ravanello Spavento Spavento Pure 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 Propriamente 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 Avvolgere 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 Avere intenzione Avere intenzione Alba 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 eroe concentrarsi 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 gabbia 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 pecora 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 noi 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 riga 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 gentile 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 curioso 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 marinaio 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 alba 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 eroe eroe cerci alba noi riga gentile gentile curioso marinaio caratteristica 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 vaso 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 grano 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 condizione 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 folla fallimento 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 rapido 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 tu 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 attraente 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 lupo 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 caratteristica caratteristica vaso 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 grano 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 condizione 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 folla folla paratteristica fallimento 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 rapido tu attraente lupo lupo attrezzatura granchio granchio ingegneria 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 futuro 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 scimmia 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 conseguenze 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 ricordare nube sospiro stare in piedi stare in piedi stare in piedi attrezzatura granchio ingegneria ingegneria futuro futuro scimmia scimmia conseguenze ricordare ricordare nube nube sospiro sospiro stare in piedi stare in piedi stare in piedi to Grazie a tutti.